Benvenuti sul mio canale Ilona Dolci Riflessi. Oggi vi propongo un nuovo tutorial, un giacchino estivo veramente molto bello con un punto favoloso. Come vedete il filato che ho scelto è un cotone ecologico color fucsia, mi piace tantissimo questo punto. Ha le maniche a 3/4, non le ho fatte proprio lunghe, il bordo veramente è inesistente, semplicemente un piccolo punto basso. Invece ho rafforzato la parte superiore e davanti. Però resta un giacchino veramente in questo periodo, speriamo con il caldo che sta arrivando, è perfetto. Passiamo subito a vederlo da vicino e poi all'occorrente. Come vedete ho terminato tutto il bordino, ho fatto 4 giri, ho preferito fare 4 giri proprio per prendere leggermente un pochino più di centimetri al centro, ma tanto questo giacchino non si deve chiudere completamente, ma deve rimanere un bottoncino, casomai se lo vogliamo mettere, una spillina proprio all'inizio dello scollo, e poi resta un pochino aperto davanti, proprio la caratteristica di questo giacchino. Ma se voi preferite basta allargare ancora di più in base alla vostra circonferenza. Se avete una circonferenza seno diciamo un pochino più grande in base alle spalle, allora fate dei giri in più, che ci sta benissimo anche per quanto riguarda la scollatura. Le maniche l'ho rifinite ovviamente a punto basso, ma voi potete decidere, io l'ho fatto un po' a 3/4, un pochino più corta, e però potete decidere benissimo di farla lunga. Questo poi in base a come vi piace di più. La rifinitura sotto è semplicemente un piccolo giro di maglie basse, ma non ho fatto altro, non ho voluto ripetere il bordo che ho fatto davanti e sullo scollo, non l'ho fatto sulla parte sotto inferiore, per cui basta leggermente modificare il modello in base ai nostri gusti e abbiamo un giacchino personalizzato. Allora, come avete visto, è super facile da realizzare. Parliamo adesso di misure. Allora, diciamo che questo giacchino è facilissimo da fare, perché comunque non devo fare, almeno per me che ho una circonferenza seno più grande, nel senso confronto alla parte superiore, non devo aggiungere tanti centimetri, che non lo voglio completamente chiuso. Però questo voi fate le vostre prove e decidete se lo volete completamente chiuso o solo davanti qua da un bottoncino. Però siccome la mia circonferenza seno è superiore, diciamo come se fossero 2 taglie, in questo caso non ho aggiunto tanti centimetri davanti. Va bene, questo è un ragionamento per chi ha un seno diciamo più generoso. Allora, in questo caso io ho realizzato, ecco, lo scollo. Il punto che andiamo a realizzare è divisibile per 4, ma poi è sfalsato, per cui dobbiamo fare un conteggio diverso, ma comunque è divisibile per 4. Allora, più una. Allora, in questo caso davanti abbiamo fatto questo pezzo davanti che è ovviamente diviso per 2 perché è un giacchino, ho fatto 15 e 15. La spalla 29, il dietro 29 perché è uno sprone quadrato, sembra un rettangolo come l'ho disegnato, comunque è quadrato, e la spalla è 29, per cui facendo un conteggio dobbiamo avviare un tot di maglie di queste, ma senza aggiungere, ho già calcolato insomma gli aumenti, per cui avete una semplicità di calcolo. Ecco, avviato, poi arriviamo allo scalfo che ci interessa. Io non l'ho fatto abbastanza piccolino e ho fatto un'aggiunta sotto, non l'ho fatto diciamo con l'aggio, l'ho fatto veramente preciso alla mia misura perché lo volevo molto aderente. Le maniche sono a 3/4, abbiamo una larghezza di 50 centimetri perché ovviamente il mio seno è 100 diviso 2 è 150, scusate, per cui sono andata proprio precisa, non ho né aggiunto, per cui l'ho voluto molto preciso. E la lunghezza è di 51 centimetri. Per quanto riguarda le maniche a 3/4 decidete insomma la lunghezza voi quando lavorate, perché ognuno di noi insomma ha una lunghezza di braccio diversa, questo è normale. Allora, facilissimo da realizzare, ho fatto un bordino in costa soltanto nella parte davanti come vi ho fatto vedere e sotto no. Allora adesso passiamo subito al tutorial, ai materiali e poi al tutorial.
Il filato scelto di filati discount è questo cotone ecologico bellissimo, il color fucsia, sono 50 grammi. È un cotone ecologico riciclato, 100% cotone, 50 grammi, 125 metri, consiglio niferi dal 3 al 4, dall'uncinetto 2,5, 3,5. È veramente un bellissimo colore. Questo fucsia non è tanto ritorto, è opaco, è molto bello. Uncinetto 4. Ho avviato, avvio di nuovo 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Adesso partendo dall'alto vado a contare 8, per cui entro nell'ottava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Entro con una maglia bassa. E abbiamo realizzato il primo punto. Ora 4 catenelle. Questo diciamo è il punto di base e andiamo a contare 4 dalla parte bassa, 1, 2, 3, 4 ed entro con una maglia bassa. Proseguo, 1, 2, 3, 4 e ancora alla quarta entro. Ovviamente noi alla prima parte del nostro giacchino dobbiamo andare a lavorare 15 maglie, perché adesso abbiamo lavorato la 15ª. Contando il mezzo archetto all'inizio abbiamo 3 archetti. Abbiamo lavorato 15 maglie. Adesso siamo agli aumenti. L'aumento sarà di 5 maglie, per cui 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Entro nel punto successivo, maglia bassa. Di nuovo vado a realizzare le 4 catenelle e proseguo fino ad arrivare alla 29ª catenella in maniera di poter fare di nuovo l'aumento, per cui 1, 2, 3, 4 e vado a fare di nuovo l'archetto. In questo modo abbiamo qui realizzato il nostro aumento. Potete mettere un marcapunti. Arrivata alla 29ª maglia vado a lavorare di nuovo l'aumento con le 5 catenelle, entro nel punto successivo, per cui la catenella successiva, e lavoro una maglia bassa. In questo modo, siccome stiamo lavorando uno sprone quadrato, andiamo a lavorare le stesse maglie che è il dietro, cui sempre le 4 catenelle sottostanti e proseguo. Quando abbiamo fatto tutti i pezzi lavorati della parte della spalla, il dietro e spalla, poi abbiamo iniziato col davanti, andiamo a chiudere con il davanti, per cui ho fatto sempre l'aumento e vado a chiudere. Ci restano, ora vi conto anche gli archetti in maniera di aiutarvi anche su questo. Vado a realizzare 2 catenelle e vado a chiudere con una maglia alta la prima e la seconda catenella. E abbiamo concluso. Ho chiuso adesso con ovviamente 2 catenelle, una maglia alta con 2 catenelle al basso, però ve lo voglio far vedere meglio perché preferisco. Allora andiamo a fare la chiusura del giro, che fatto l'ultimo archetto realizzo 2 catenelle, che sarebbe il mezzo archetto, per andare a concludere. Poi ci troviamo 2 catenelle sottostanti,
sono la prima e la seconda, e vado a chiudere con una maglia alta e abbiamo concluso. E questo, diciamo, è la conclusione del nostro giro. Allora, lo sviluppo di questo schema è di 2 righe, insomma 2 righe, però poi sfalza il punto, per cui ne abbiamo poi 4 perché sfalza. Allora, io vi dico che gli archetti sono 3,5 nella parte davanti, 7 archetti nella spalla, 7 archetti nel dietro, 7 archetti di nuovo nella spalla, e abbiamo qui 3,5 gli archetti sempre dal davanti. Adesso andiamo a vedere la secondo schema, seconda riga. Ci alziamo di 1, 2 e 3, per cui andiamo a voltare il lavoro. Adesso che abbiamo lavorato 3 catenelle, vado nel primo archetto, che è questo, e lavoro 2 maglie alte, la prima e la seconda, e abbiamo lavorato, diciamo, la prima parte. Adesso realizzo 2 catenelle, 1 e 2, vado nell'archetto successivo, maglia bassa, 2 catenelle, archetto successivo, vado a lavorare 4 maglie alte, la prima, la seconda, la terza e la quarta, e le 2 catenelle, per cui questa è la sequenza, per cui andiamo a lavorare, una volta lavoriamo l'archetto con la maglia bassa e una volta lavoriamo le 4 maglie alte, per cui archetto successivo andiamo e lavoriamo una maglia bassa. Adesso ci troviamo con l'aumento. Dobbiamo fare le 2 catenelle, che creiamo sempre un mezzo archetto, e dove abbiamo realizzato le 5 catenelle, che sarebbe poi dove ci sono gli aumenti, vado a lavorare 4 maglie alte, e queste sono le 4 maglie alte, 2 catenelle, siamo sempre sugli aumenti, e ancora sullo stesso archetto vado a lavorare 4 maglie alte. Questo è il nostro aumento. Una volta lo faremo con le maglie alte e una volta con le 5 catenelle, si alternano ogni giro, per cui non possiamo assolutamente sbagliare. Adesso questa è l'ultima maglia alta, ritorniamo al nostro punto con le 2 catenelle, per cui ci ricordiamo che dobbiamo fare 2 catenelle all'inizio e 2 catenelle alla fine. Al primo archetto che incontriamo, che è questo, vado a lavorare una maglia bassa, 2 catenelle, e vado ancora a fare la sequenza è di 4 maglie alte, questa è la seconda, terza e quarta, il cerotto dà un pochino fastidio. Allora, e 2 catenelle. Adesso, dove abbiamo realizzato le 4 maglie alte, maglia bassa nell'archetto successivo, per cui la sequenza è sempre questa: 2, ovviamente 4 maglie alte, e andiamo a lavorare al centro una maglia bassa. Abbiamo sempre le due catenelle di separazione. Proseguo fino ad arrivare, ovviamente, dove abbiamo le catenelle che ci sono gli aumenti. Farò le 2 catenelle, 4 maglie alte, 2 catenelle, 4 maglie alte, 2 catenelle, e proseguo sempre con la stessa sequenza. Adesso che sono arrivata al termine di tutta la lavorazione, vado a lavorare 2 catenelle, e lavoro 2 maglie alte come abbiamo fatto all'inizio, e la terza maglia alta la vado a prendere contando 2 catenelle al basso, entro poi nella quinta, perché le 2 catenelle ci sono al basso e 3 sono per la maglia alta, e vado a lavorare una nuova maglia alta. In totale sono 3.
Adesso andiamo a lavorare lo stesso punto che abbiamo fatto all'inizio, perché vi ricordo che sono due punti da lavorare, due righe da lavorare, ma in un modo sfalsato. Per cui adesso andiamo a sfalsare il punto dove abbiamo fatto i ventagli, faremo ovviamente l'archetto e viceversa. Adesso vado a lavorare 3 catenelle, 1, 2, 3, che corrispondono a una maglia alta, a volto il lavoro, 2 catenelle di separazione e vado a lavorare al primo archetto, vedete il primo archetto che è questo, e vado a lavorare una maglia bassa. Adesso vado a lavorare 4 catenelle, tutto questo giro sta soltanto delle 4 catenelle, ma vado a lavorare nel primo e nel secondo archetto, sempre 4 catenelle, questo è un giro facilissimo, entro nel primo archetto che incontro, 4 catenelle nel secondo archetto che incontro, lo faccio vedere bene, eccolo qui. Come vedete vado a lavorare solo dove sono gli archetti e lavoro 4 catenelle. Adesso in questo caso ancora 4 catenelle perché siamo dove dobbiamo fare l'aumento all'angolo, e adesso vado a lavorare proprio dove c'è le 2 catenelle di separazione con le 4 e le 4 sull'angolo, vado a lavorare una maglia bassa e di nuovo le 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, entro nello stesso punto e vado a chiudere con maglia bassa, per cui un giro sarà, come vi ho detto, con le 5 catenelle, con diciamo con i ventaglietti, chiamiamoli ventaglietti anche se sono di 4 maglie, 2 catenelle e 4 maglie, e poi di nuovo le 5 catenelle. L'angolo si alterna sempre nello stesso modo, cui vado a proseguire, vedete dove c'è l'archetto vado a lavorare la maglia bassa e proseguo, e 4 dove c'è l'archetto, eccolo qui, e lavoro ancora una maglia bassa, proseguo per tutto il giro. Andiamo a concludere la riga sempre con 2 catenelle, la prima e la seconda, e vado a chiudere proprio dove c'è l'ultima maglia alta sottostante con una maglia alta, e abbiamo concluso. Adesso dobbiamo andare a lavorare la quarto giro, ma il quarto giro sarà di una catenella, ovviamente è sfalsato dalla parte sottostante che abbiamo iniziato proprio all'inizio. La prima riga lo andiamo a realizzare ora una maglia bassa, parto dalla parte sotto e realizzo una maglia bassa. Adesso tutta la lavorazione sarà sempre delle 4 catenelle e poi ovviamente dobbiamo andare a lavorare le maglie alte, eccole qui, per cui un giro è solo catenelle e un giro è anche con le maglie alte. Allora in questo caso abbiamo fatto una maglia bassa, 2 catenelle, 1 e 2, vado a lavorare l'archetto che abbiamo, quello successivo, e lavoro le 4 maglie alte, per cui come vedete iniziamo subito con le maglie alte perché è sfalsato il punto, ma la sequenza resta sempre la stessa, per cui 2 catenelle, vado sull'archetto successivo che è questo e realizzo una maglia bassa e di nuovo 2 catenelle e 2 maglie alte. Vi ricordo che quando arriviamo qui facciamo sempre lo stesso aumento che abbiamo fatto nel secondo giro, per cui abbiamo concluso tutto, diciamo le righe che dovevamo andare a memorizzare, e poi ripartiamo dalla prima, ripartiamo dagli archetti. E 2 catenelle e concludo con una maglia bassa nell'archetto. E ora realizzo tutti gli aumenti con 2 catenelle, 4 maglie alte, 2 catenelle, 4 maglie alte, 2 catenelle, e vado a chiudere nell'archetto successivo. Per concludere il giro vado a realizzare le 2 catenelle e maglia bassa entrando dalla terza catenella, e abbiamo concluso
tutto il giro. Ora dobbiamo riniziare tutto da capo, proprio dall'inizio. Riniziamo da capo partendo sempre con una maglia ovviamente alta, la sequenza è la stessa e dobbiamo andare a lavorare gli archetti come abbiamo fatto anche nella, diciamo, terzo giro, per cui ripetiamo sempre la sequenza perché tanto è sfalsata e abbiamo ovviamente il primo, il secondo, il terzo, quarto giro sempre da ripetere. Adesso continuiamo a lavorare fino alla misura giusta per il nostro sprone. Allora mi sono portata avanti con il lavoro, vi faccio vedere lo sprone aperto, come vedete è perfettamente quadrato. Vado adesso a prendere le misure per quanto riguarda lo scalfo, per cui o lo vado a chiudere o prendo direttamente la misura in questo modo e divido per due, questo come preferite. Allora se io vado a chiudere in questo modo, vado a prendere la misura che mi interessa è questa, è circa 18 centimetri e mezzo. Ovviamente è una misura per me molto piccola, andiamo a considerare una misura così sui 42, cominciamo 42, sì, ma anche 44, poi dipende. Allora, adesso io vado a prendere la larghezza, la prendo bene. Sono 43 centimetri, ovviamente per la mia circonferenza non va assolutamente bene perché la mia circonferenza è molto più grande, la mia circonferenza sì, non te la voglio fare proprio precisa, è di 100. In questo caso se io ho una misura che già ho preso lo scalfo, comunque posso aggiungere un pezzettino sotto 1 centimetro e già la circonferenza arrivo sui 90, questo è perfetto come taglia, per cui vado ad aggiungere semplicemente un piccolo modulino qui, perché è sempre meglio metterlo, qualche maglia, e poi la nostra taglia è pronta. Cosa faccio in caso che la mia taglia è diversa? Allora, adesso che io vado a lavorare, comunque per arrivare fino qui, io mi prendo un altro centimetro e mi prendo un altro centimetro dietro, qui quasi sono arrivata a 20, per cui non posso ovviamente allargare sotto di tanto, perché al massimo posso arrivare a una circonferenza diciamo sui 43 diviso 2, insomma sui 22, ma non di più. Allora, questo poi dipende da quanto ci serve lo scalfo largo. Io non lo voglio strettissimo, non lo sopporto stretto, questo poi dipende da come ci piace. Però, se adesso noi abbiamo preso la misura e io vado di nuovo a lavorare, cosa succede? Vi faccio un esempio. Qui, a questo punto, vado a mettere le catenelle. Io ho preso un altro centimetro e un altro centimetro dietro, per cui mi ritrovo 19 e mezzo davanti e 19 e mezzo dietro, per cui poi devo fare il conteggio di quante catenelle voglio aggiungere. Questo è importante perché spesso si fa il calcolo che quando si arriva proprio alla misura dell'inizio, diciamo tra virgolette, dell'ascella, così ci capiamo, da lì poi se andiamo a lavorare ancora e tornare indietro ci prendiamo un altro centimetro, a meno che andiamo a misurare con 1 centimetro in meno. Ok, questo è importante che noi ce lo troviamo, vedete, dopo ce lo troviamo qui, che adesso io vado a lavorare, poi dipende sempre dal punto che si sceglie, però questo calcolo va bene. Se io dovessi fare una maglia altissima è ovvio che poi mi trovo molti più centimetri di più, perché poi davanti e dietro. Allora adesso che abbiamo preso tutte le nostre misure, sappiamo che cosa dobbiamo fare, vado a lavorare e mi fermo per aggiungere poi le mie maglie. Allora, le maglie che vado ad aggiungere sotto allo scalfo. Adesso vi faccio capire il mio ragionamento. Allora, questa è la parte, diciamo, bassa dello scalfo, qui dobbiamo andare a chiudere. A me mi occorrono qualche catenella, per cui ho deciso, qui ho chiuso normalmente, poi qui c'era ovviamente l'angolo da costruire, ho fatto semplicemente una maglia bassa e qui ho 2 catenelle, qui vado ad aggiungere altre 2 catenelle, 4
4 maglie ancora e altre 2, così ho fatto dei moduli, quando li vado a lavorare sono completi. Allora vado dalla parte opposta e vado a chiudere sempre con una maglia bassa qui all'angolo. Vedete, ho chiuso e ho chiuso. Ovviamente qui devo fare le 2 catenelle perché sto andando un po' al contrario, vedete, e vado adesso a lavorare tranquillamente il mio modulo. Entro qui e ho chiuso. Qui prendo il filo, 2 catenelle e vado a lavorare il punto, per cui il punto, diciamo che all'inizio e alla fine come se si spezza un piccolo modulino. Io l'ho pensato in questo modo, ma voi potete variare come preferite, non c'è nessun problema. Vedete, ho preso questa parte che manca a me per la mia circonferenza. Se lo scalfo ora lo vado a misurare, bene, prendiamo il centimetro, ecco qui dovrei stare sui 21 massimo 22 centimetri, che per me va benissimo perché metto sempre quel centimetro in più perché non lo sopporto troppo stretto. Allora questo poi dipende da quanto vi occorre, ma io avendo la circonferenza più abbondante mi va bene così. Poi io sempre posso, quando vado a fare la prova, io posso andare a togliere il modulino centrale sulla manica tranquillamente e vado a lavorare come se avessi chiuso in questa maniera, ma ho dato spazio alla parte sotto, per cui poi dopo vi faccio vedere se occorre, io lo provo e se vedo che è leggermente lento di un centimetro e mezzo, tolgo semplicemente una parte di un modulino facendo delle diminuzioni, viene come un piccolo triangolino sotto, come ho fatto insomma vi ho fatto vedere in altri tutorial. Allora adesso vado a proseguire e faccio la stessa cosa anche con la parte opposta, seguendo sempre lo schema del punto, e proseguo fino ad arrivare a un'altezza che a noi ci piace. Non lo farò tantissimo, insomma tanto lungo, assolutamente no, perché è un giacchino aderente ma nello stesso tempo non troppo lungo. Qui adesso proseguo e vi do tutte le misure. Allora, io ho già fatto un pezzo di una manica, andiamo a vedere l'altra manica e come fare le diminuzioni, se ci occorre fare diminuzioni oppure no, se vogliamo che resta una manica larga anche a 3/4 oppure se vogliamo prolungare fino al polso o restringere il polso, questo poi dipende da come vi piace. Allora, adesso andiamo a vedere subito come dobbiamo iniziare il lavoro. Adesso ci troviamo proprio sotto allo scalfo. Adesso dobbiamo un attimino ragionare come dobbiamo fare le diminuzioni. Io vi ricordo che una regola precisa quando abbiamo un punto particolare non c'è, per cui andiamo a eliminare ogni tanto un modulo fino ad arrivare alla larghezza che ci interessa. Per cui adesso io voglio eliminare un modulo anche laterale, vado a fare 3 catenelle laterali più le 2 se vogliamo iniziare, e alla parte centrale vado a lavorare qui le mie 4 maglie. Poi al giro successivo, quando vado a chiudere, tolgo anche le 4 maglie, per cui vado a chiudere. Io vi ricordo sempre una regola non c'è, ovviamente sotto non può essere, ovviamente ogni tanto capiteranno 2 moduli uguali e poi disuguali, poi uguali, ma è normale perché andiamo a togliere dei modulini. Faccio sempre le due catenelle e vado a lavorare qui all'angolo, vedete, sempre lo stesso, anche qui sono 2 e vado a lavorare qui, vedete, devo riprendere di nuovo il lavoro facendo una maglia bassa, 1 e 2, e qui vado a lavorare le 4 maglie alte, per cui il modulo è sempre lo stesso. Ovviamente dobbiamo un attimino capire nei laterali, diciamo, ora vi faccio vedere e concludo queste 4 maglie e va bene. Allora qui l'abbiamo fatta, qui poi andiamo a richiudere di nuovo in questa parte quando andiamo a chiudere con una maglia bassissima, per cui man mano che andiamo a lavorare andiamo a stringere il nostro lavoro.
Come facciamo a lavorare in tondo? Basta chiudere una maglia bassissima, ci alziamo con 3 maglie, poi se occorre ne aggiustiamo, cioè se occorre, se dovesse occorrere, mettiamo 2 maglie in più per poter poi andare a chiudere, ma questo insomma poi dipende da come avete chiuso il lavoro, per cui io ve lo posso far vedere, ma poi non abbiamo le stesse maglie. È ovvio che vi troverete, può succedere che vi trovate 2 moduli uguali e poi nel giro successivo l'andate a chiudere e ovviamente poi vi trovate uno sì uno no, come è diciamo la trama del ovviamente dei nostri moduli, per cui è semplicissimo. Andiamo avanti, cercate di prendere la vostra larghezza di come volete, ovviamente la vostra manica. Io nel mio caso non la voglio insomma molto larga ma neanche stretta, e poi decidere se la volete a maniche corte oppure la volete realizzare a maniche lunghe o anche a 3/4. Allora io proseguo, vado poi a chiudere con una maglia bassissima e lavoro man mano sempre a stringere di più il lavoro. Ovviamente può creare un pochino di confusione il fatto di trovarci diciamo un disegno da eseguire e poi ci troviamo dei moduli che non sappiamo come fare. Non vi create tanti problemi, è ovvio che dobbiamo fare delle diminuzioni, non è che possiamo diminuire ovviamente 5 maglie a volta, per cui man mano sarà un piccolo modulino, poi un giro sì un giro no, fino a che arrivate alla larghezza che vi interessa, oppure la potete fare semplicemente larga e fino alla fine fare una manica larga fino al polso, cioè non è detto che dobbiamo poi stringere se avete difficoltà. Per il bordino tutto intorno ho fatto delle maglie, mezze maglie alte, lavorando tutto intorno. Poi ho deciso di andare a lavorare soltanto la parte davanti e dello scollo delle maglie a rilievo, per cui vado a prendere una maglia davanti a rilievo in questo modo, sempre mezza maglia alta e una maglia dietro in questo modo, proprio per rendere un bordino un pochino più sportivo e fare un bordino che abbia un contrasto con il punto stesso. Proseguo, noi possiamo realizzarlo anche più alto se proprio ci occorrono più centimetri davanti e lo scollo è troppo ampio. Come avete visto è facile da realizzare, è un giacchino semplice ma nello stesso tempo molto carino, anche sopra un jeans. Il colore che ho scelto è bello acceso come il mio rossetto, ma ci sono anche tantissimi altri colori con questo filato. Allora potete decidere di fare anche le maniche corte o fare anche la manica lunga. Io ho scelto a 3/4, potete sempre decidere di mettere dei bottoncini. Io non metto bottoncini, lo lascio completamente aperto in questo modo, ma potete rafforzare anche la parte superiore dello scollo proprio qui e fare un bordo anche più alto, perché adesso va tantissimo queste rifiniture molto alte, e potete farlo anche davanti. Io ovviamente con la primavera e l'estate ho deciso di farlo più piccolino, però voi potete sempre fare una variante. Allora spero che il tutorial vi sia piaciuto. Allora potete seguirmi anche su Instagram, Luana Dolci Riflessi, sul gruppo, e anche trovate, io dico sempre trovate l'articolo sul mio blog luanadolciriflessi.com. Iscrivetevi al canale, vi ho detto tutto, un bacione e ci vediamo presto. Baci!